Grazie Sì, però Franco è più bello, eh? No, Franco è bello Franco è bello Franco è bello No, sta parlando che è intrattenimento perché si appopola a tutti Non è molto più bello, non è più bello Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. e tutti. a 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 tutti. Sì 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 No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. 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 No, no, no. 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 No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no. No, no, no. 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 No, no, no. No, no. No, no. No, no. No, no. No, no. No, no, no. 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 No, no, no. No, no. No, no. No, no. No, no. No, no, no. No, no. No, no. No, no, no. No, no. No, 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 no. No, no. No, no. No, no, no. No, no. No, no. No, no. No, no, no. No, no, no. No, no. No, no. No, no. No, no. No, no. No, no, no. No, no. No, no. No, no, no. No, no. No, no. No, no. No, no, no. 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 No, no, no.